alala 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 wait ho salvato un lemurashi stava dentro il mare ho trovato un lemurashi nel mare ma farashi adesso è il mio migliore amico l'axigang lemurashi gang bitch ma farashi l'abbiamo trovato in mezzo al mare che nuotava c'era un alberashi nel maresci ho trovato sopra un lemurashi questo animale viene dall'africa